Siamo con il sindaco di Santo Stefano, Francesco Cacciatore, ecco, riconfermato con una larghissima quantità di voti, oltre il 70%. Sindaco, ecco, una responsabilità avere questi voti e come intenderà programmare questi 5 anni del suo secondo mandato? Sì, una responsabilità enorme, un risultato elettorale circa il 79% al di là di ogni rosea aspettativa. L'elettorato ha premiato un programma di continuità, ha premiato 5 anni di buona amministrazione, per questo siamo convinti di aver fatto bene e per questo già siamo operativi per questi altri 5 anni. Un programma assolutamente di rinnovamento della politica, di buone pratiche, un programma che va nell'indirizzo della buona politica, al che ci siamo presentati agli elettori con un programma, con una collezione credibile, una collezione che ha espresso il meglio della società civile. Abbiamo avuto candidati che hanno avuto un risultato straordinario e per questo già siamo pronti, già siamo operativi. Ho presentato la Giunta la settimana scorsa attribuendo le deleghe e pertanto già siamo al servizio della comunità di Santo Stefano Quisquina. Ecco, le priorità, diciamo, le continuità, i primi punti del nuovo amministrazione quali saranno? Ma noi abbiamo una fortuna straordinaria, quella di essere uno dei pochi comuni nel marzo del 2018 ad aver votato già il bilancio di previsione 2018. Lo strumento finanziario ci permette di elaborare la nostra programmazione con assoluta serenità, dando continuità a quello che abbiamo previsto nel DUP, nel documento unico di programmazione. Per questo noi continueremo con la nostra linea strategica di investimento sul territorio, di programmazione sul territorio e naturalmente non perdendo di vista quelle che sono le nostre direttive guida, quella del turismo relazionale, del turismo ambientale, non tralasciando alcuni appuntamenti importanti. Ricordo che Santo Stefano Quisquina già il 14 e il 15 luglio ospiterà il Birra Griglia Fest, una manifestazione che riguarda il cibo da strada, e poi la mamma di tutti gli avvenimenti, il 4 agosto ospiteremo il Giovani in Festa, che quest'anno avrà una valenza regionale.